Buongiorno, devo prima ringraziare la Fondazione Rosselli di avermi invitato e poi scusarmi per il mio italiano perché sono francese. Dunque, volevo dire, mi ha domandato la signora Barca di reagire al rapporto e dunque mi sembra che durante questi 20 anni ci furono due grandi mutazioni, movimenti nel campo del settore della comunicazione a livello internazionale. Il primo movimento è la deregulation e il secondo è la digitalizzazione. E certi dicono che c'è un legame tra i due fenomeni, anche un legame di causalità e a mio avviso io credo che la digitalizzazione e anche la deregulation si siano sviluppate negli Stati Uniti durante già gli anni 60 e dunque conosciamo oggi in tutti i paesi l'incontro, l'intreccio tra i due fenomeni e dunque il mutamento attuale è il risultato di questo incontro. Il primo dunque è la deregulation. La deregulation è una scelta politica e economica, una scelta di aprire i mercati e di smantellare i monopoli nazionali per sviluppare la concorrenza e qualche volta anche per privatizzare gli operatori pubblici. In questa concorrenza a livello mondiale, a livello internazionale, si sono costruiti e si sviluppano qualche grande oligopolio. Sia i grandi industriali, per esempio come Alcatel-Lucent, sia grandi operatori nel settore dell'audiovisivo e delle telecomunicazioni. La concorrenza ha prodotto, paradossalmente, forse, la concentrazione, anche per dividere i costi di ricerca, che sono sempre più elevati. A livello mondiale dominano così i gruppi, ma mi sembra che dominano ancora i gruppi degli Stati Uniti. Soprattutto nell'audiovisivo c'è sempre l'industria di Hollywood con le major companies e nell'informatica Intel, Microsoft, eccetera, e nelle telecomunicazioni dopo la sconfitta dell'AT&T, American Telegraph and Telephone, è nata una nuova compagnia sulle ceneri di questa compagnia. Ma sono nate, e questo è molto importante, 5 grandi compagnie, si chiamano The Big Five, cioè Google, MSN, Amazon, eBay e Yahoo, che dominano il mercato internazionale sull'Internet. Dunque la deregulation mi sembra ha approfittato agli Stati Uniti che l'avevano lanciata. In Europa questa deregulation ha creato una concorrenza tra gli operatori nazionali del mercato europeo. Per esempio nell'audiovisivo ci sono 3 o 4 grandi operatori di livello diciamo internazionale. Sono RTL Bertelsmann, ma era già, RTL Group era già un gruppo importante prima la deregulation. È nata la Fininvest, questo mi sembra molto originale e è un fenomeno legato alla situazione particolare della penisola, ma il più grande gruppo privato mi sembra essere sempre News Corp del Murdoch, che è presente qui in Italia anche. Gli operatori dunque sono soprattutto nazionali e i più forti sono ancora i gruppi pubblici nel campo audiovisivo, soprattutto per esempio in Germania.
e forse l'Europa potrebbe rafforzare i legami tra questi operatori pubblici a livello europeo per rafforzare la loro concorrenza contro, diciamo, il dominio di Hollywood. E nel campo delle telecomunicazioni la situazione è cambiata più rapidamente perché gli operatori nazionali si sono internazionalizzati più velocemente. Ad esempio, France Telecom Orange e Vodafone si sono, nel campo del telefonino, sviluppati a livello europeo. Ma in parecchi paesi, come l'Italia, il mercato nazionale è sempre dominato dall'operatore storico, anche se l'Italia, mi sembra, ha innovato anche in questo campo con l'alleanza con la Telefonica, in questo movimento di deregulation. Da un parte, dunque, l'audiovisivo ha molto innovato perché ha aperto qui in Italia un laboratorio durante gli anni 70 che hanno permesso la creazione di TV locali. 600 TV locali vivono ancora oggi e di un gruppo forte internazionale con la Fininvest. Ma dopo la legge Mami del 1990, l'internazionalizzazione del campione nazionale si è fermata e sopravvive soltanto nella Spagna. E dall'altra parte, nelle telecomunicazioni, l'Italia, col Telecom Italia, ha conservato una posizione forte sulle le reti fisse, con il 60% del mercato, e ha dovuto nel stesso tempo aprire il suo capitale alla Telefonica. Dunque appare ex post, dopo questa deregulation, una specie di alleanza mediterranea tra l'Italia e la Spagna nei due campi audiovisivo e delle telecomunicazioni, cioè legata alla cultura del Mediterraneo, dell'Europa del Sud. E mi sembra che l'Italia ha saputo creare una nuova, anche in questo momento non è nel rapporto, ma durante questi 20 anni scorsi ha creato anche una regolamentazione del campo audiovisivo. Dopo 15 anni di Far West, come si diceva, audiovisivo, ci sono tre leggi del 90, poi 97 e 2004, e anche la creazione del garante dell'ACCOM, che è molto importante perché in Francia abbiamo ancora un'autorità per l'audiovisivo e un'autorità per le telecomunicazioni, e l'Italia ha adottato questo modello, diciamo, dell'OFTEL, dell'OFCOM oggi, e che forse è la prefigurazione di un'autorità di livello europeo integrata in due campi. Dunque, durante questi ultimi anni l'Italia ha saputo, mi sembra, creare questa legislazione e anche, ma nello stesso tempo ha congelato il suo duopolio nel campo audiovisivo tra la RAI, la FIN e Mediaset, che controlla sempre l'80% delle risorse e dell'audience. E questa è una situazione paradossale perché dopo aver aperto la deregulation in Europa la situazione è congelata, mi sembra, e questa la Corte Costituzionale e anche il Parlamento europeo parlano di anomalia italiana. Il secondo grande movimento è piuttosto di natura tecnico e economico, è la digitalizzazione, che spinge una grande mutazione di integrazione delle industrie, e questo movimento di digitalizzazione provoca due cambiamenti importanti.